Oggi è domenica 21 luglio 2019. Nessun giorno è un giorno qualunque. Ciascun giorno rappresenta qualcosa di speciale per qualcuno. La storia ci insegna che ogni giorno può avere un motivo per essere ricordato. 21 luglio 1542. Papa Paolo III istituisce la Congregazione della Sacra, Romana e Universale Inquisizione del Santo Uffizio, un collegio permanente di cardinali e alti prelati che agisce in difesa dell'integrità della fede contro gli eretici e pronuncia la sentenza finale, anche di morte. L'Inquisizione, nata nel 1184 per iniziativa di Lucio III, estende i suoi poteri alla lotta contro la stregoneria con Giovanni XXII nel 1326. Paolo III la incarica di combattere anche la riforma protestante. Se chi è riconosciuto colpevole si pente, viene strangolato o impiccato, il cadavere è bruciato e le ceneri disperse. Se è impenitente, viene bruciato vivo. Questo perché il Concilio Lateranense IV del 1215 aveva vietato di spargere sangue. La bruciatura lo evita. La confessione può essere ottenuta anche con la tortura. Legate le braccia dietro la schiena, l'imputato, nudo, viene sollevato da terra con una corda che scorre su una carrucola fissata al soffitto e che viene lasciata e poi bloccata all'improvviso, provocando strappi muscolari e slogature delle spalle. Secondo stime degli studiosi, le esecuzioni capitali sarebbero state 60.000 nei 3 secoli in cui si svolsero i 110.000 processi della caccia alle streghe e della persecuzione dei protestanti. L'80% delle vittime finite sul rogo erano donne. Ma processi ed esecuzioni furono anche celebrati dalle autorità civili in numero maggiore, soprattutto in Germania e nel nord Europa. L'Inquisizione nel 1965, con il Concilio Vaticano II convocato da Paolo VI, prende l'attuale nome di Congregazione per la dottrina della fede. Nel 2000 Giovanni Paolo II chiede perdono per i peccati di quella Inquisizione che, per l'integrità della fede, aveva ricevuto decisivo impulso da Paolo III, divenuto padre di 4 figli illegittimi da cardinale e fratello dell'amante di Alessandro VI, il Papa che lo crea cardinale. Ogni giorno può lasciare un segno indelebile, viverlo con lo spirito giusto può renderlo tale. Secondo uno studio dell'Iowa State University, 12 minuti al giorno per esprimere gentilezza verso gli altri e insegnare buoni gesti e belle regole ai bambini sollevano il morale e rendono più felici. Rivolgere un pensiero a chi abbiamo nel cuore o a chi compie gli anni, inviandogli questo minuto di racconto, può essere un'occasione per cominciare bene i nostri 12 minuti di oggi. Buona giornata.